Il modo lì è in tonalità di sol, tra sol e la, un tono tra la e il si, un tono tra il si e il do diesis, un tono tra il do diesis e il re, un semitono tra il re e il mi, un tono tra il mi e il fa diesis, un tono tra il fa diesis e il sol, un semitono, cui le variazioni sono il do diesis e il fa diesis.